80 ma 80 si lasciano la macchina la macchina la macchina la macchina portavano le cavalli le ciocci la macchina si ferma proprio il camion la macchina su la macchina venne tutta la romana cicoslovacca il bulgarico cavalli pegre ma solito noi sono macchina ora la libreria è ragionale quanta sangue è stata versata animali morti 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 addirizzare puoi svollare le danse e dannci le frang e mi piace fa le polpette ti piace vi mangiare le polpette vi mangiare fa le polpette vi mangiare fa le polpette si puoi si pressioni, si c'è c'è dro Forse il loro è fanno Non è impossibile Non è bene La prova è la perda Non è impossibile Per te della stang Non c'è cosa più inizia Non c'è cosa più ova Non c'è quello che si tratta Non c'è sisters E' un'acqua furo E' un'acqua foda